Tu non ci sei. In qualche maledetta e fredda mattina autunnale, il profumo del tuo dopobarba ancora oggi mi sveglia. Sussulto, mi alzo. Tu non ci sei più. Tu non ci sei più e non tornerai. Non potremo più tenerci la mano con la sicura. Eh sì. Perché io ero una bimba pazzerella e tu un papà attento. Schizzavo in mezzo alla gente come un topino. E allora tu, per sicurezza, avevi il metodo sicura per tenermi la manina. Tu non ci sei più e non tornerai. Non potrò più mangiare il tuo riso al dente. Diamine, papi, il riso al dente fa pena, non è mangiabile. Eppure ogni tanto capita a me di scolarlo qualche minuto prima e di mangiare sassi. Tu non ci sei più e non tornerai. Non condivideremo più niente insieme. Tu non ci sei più e non tornerai. Non sentirò più la tua voce. Non proverò più quella gioia di vederti ad un cancello ad aspettarmi. Tu non ci sei più. E non tornerai. Non mi sveglierò più il giorno del mio compleanno, circondata dai regali come una principessa. Tu non ci sei più e non tornerai. Non ho potuto scappare da te quando il mondo mi demoliva durante l'adolescenza, mentre le persone non mi capivano e mi demolivano minuto dopo minuto. Tu non ci sei più e non tornerai. Non ho potuto piangere tra le tue braccia quando il ragazzo che sembrava un principe mi ha portato via il cuore. Avevo solo 15 anni. A quell'età tutto ci sembra la fine. Tu non ci sei più e non tornerai. Non potrai accompagnarmi all'altare e affidarmi alle mani di un altro uomo, che per quanto ti possa piacere, guarderesti con sfida perché io sono la tua bambina. Tu non ci sei più e non tornerai. Non hai visto quante volte sono caduta. Mi sono fatta un male pazzesco e non avevo nessuno che mi tendeva la mano. Tu non ci sei più e non tornerai. Non hai potuto prendere per il collo quel disgraziato che mi ha rovinato l'esistenza. Non hai potuto difendermi. Tu non ci sei più. E non tornerai. Io non riesco a stare meglio. Non posso abbracciarti. Non posso chiamarti. Non posso vederti. Mi manchi da morire, papi.